Ma sta zitto, testa di cazzo! Stai zitto! Stai zitto! Tra un po' ti arriva uno schiaffo se non stai zitto. Stai zitto! Doppietta, ragazzi, doppietta. Io compro, vai. Poi la seconda partita che farò è... Io contro Juve. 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 Vai, fate Messi. Beh ragazzi, io mi fermo qui. Noi ci vediamo in prossimi video. Lasciate un like, iscrivetevi al commento. E noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao, alla prossima.